Eccoci qui in diretta 0422162678, siamo qui con il dottor Michele Canil, neuropsicologo e psicoterapeuta, stiamo parlando di ansia, depressione, malattie psicosomatiche, ma insomma siamo aperti a qualunque tipo di richiesta o di, anche di curiosità, oppure anche a un racconto di vita vissuta, di esperienza personale, come ha fatto la signora Giusi, che dice lei che ha avuto l'ansia per un tempo limitato, 5 mesi, a cui era andato anche via l'appetito, ma poi anche se doveva prendere delle goccette ha detto no, ce la posso fare da solo, forza di volontà. Bravissima la signora Giusi, che evidentemente è riuscita a tirar fuori molte risorse di sé, e sono anche molto contento di aver sentito questa testimonianza, perché purtroppo il più delle volte si parla di ciò che non va, invece questo è un caso di una persona che racconta di come ha risolto e chiuso una faccenda negativa, un malessere. Quindi è importante che persone come la signora Giusi possano portare la propria esperienza. E anche ha dato coraggio alla signora Bianca che ha chiamato prima. Io spero di sì. Senta, allora ci scrive una signora, dice: i tic possono ritenersi disturbi neuropsicologici, a cosa possono essere ricondotti? Assolutamente possono essere ritenuti tali. Il più delle volte vengono diciamo, attenuati oppure risolti sia in ambito farmacologico e contemporaneamente anche in ambito psicoterapeutico. I tic sono diciamo, un disturbo particolare che tende a nascere un po' nella prima infanzia o preadolescenza e poi ci portiamo un pochino avanti fino all'età adulta. In genere tendono a aumentare un po' nell'adolescenza, però questo in linea di massima, poi ovviamente bisogna sempre capire soggettivamente la persona, cosa è successo, in che modo è cresciuto. Perché quando una persona vive comunque un problema, un tic o comunque una malattia psicosomatica, quanto conta l'ambiente? Quanto influenza l'ambiente? Se ne è fatto un gran parlare molto nella letteratura dell'Ottocento, però insomma... L'ambiente influenza moltissimo e poi, così come anche l'ambiente creato dalle persone che si prendono cura di chi sta male, cambia molto, nel senso che lì dove i clinici comunque sanno come agire, hanno fiducia, anche lì cambia la percezione di chi sta male verso chi cura, quindi tutto è importante. Quindi l'ambiente, cioè, penso anche quando uno è piccolo, no? Se trovi anche dei genitori che ti spronano e ti invitano a essere magari un po' più forte, un po' più attivo, però neanche dall'altra parte dire sempre bravissimo, cioè insomma, essere troppo condiscendenti anche se fa una piccola capriola, cioè ci vuole una via di mezzo anche lì. Un equilibrio. Senta, e qua c'è un complimento per la signora Giusi, che dice: la signora Giusi è un esempio di donna forte che grazie al suo approccio positivo ha risolto, ma a mio parere, per chi non è in grado di affrontare e risolvere, è meglio chiedere aiuto per risolvere, per evitare situazioni che potrebbero degenerare, ma questo è solo un mio punto di vista, sto seguendo il programma, grazie. Allora grazie Roberta che sta seguendo il programma, e penso che anche la signora Giusi la ringrazi. Quindi insomma c'è anche un po' di dibattito interno. Giustamente, alcune persone hanno delle risorse, oppure diciamo, alcuni disturbi nascono da una situazione temporanea. Chiaramente lì dove ci sono dei traumi importanti nel passato di una persona è più difficile, quindi non si può neanche colpevolizzare la persona dicendo ma come, non ti tiri su, eccetera. Non è quello il discorso, perché è ben più profonda la ferita, però insomma... È importante, no, perché poi lei adesso ha detto ma perché non ti tiri su? Perché, come ha detto lei, la cosa importante quando uno entra nel suo studio è che la persona non si deve sentire giudicata. È fondamentale che non ci sia il giudizio, assolutamente, non ha alcun senso, cioè il terapeuta deve entrare nel mondo della persona per capire, non il contrario. Quindi non sentirsi giudicato e nemmeno paragonato al vissuto personale, quello è il problema principale. No, ogni persona è unica e prima di tutto va compresa, e l'esperto di se stesso siamo sempre noi, non sono gli altri devono imparare a conoscerci. E questo è importante. Allora 0422162678, siamo qui, pronto, buongiorno. Buongiorno, Nadia da Treviso. Buongiorno Nadia. Niente, volevo chiedere al dottore, io ho un nipotino che proprio anche stamattina la mamma ha dovuto andare a scuola a prenderlo perché ha tante volte mal di pancia.
però quando è a casa le passa tutto. Caro, quanti anni ha il nipotino? Ha 8 anni, e fa la seconda, e praticamente come bisogna comportarsi, perché lui adesso penso che abbia capito Ha mangiato come si fa per andare a prenderlo a scuola. Insomma, come si dice in gergo, ha mangiato la foglia, mamma male, mamma a casa. Allora, No, dottore, come bisogna che ci comportiamo? La ringrazio, arrivederci. Grazie, allora, intanto adesso, che avevamo parlato un po' prima, no, del bambino, allora, come devono fare? Perché poi diventa un problema, perché il bambino è in una fase di apprendimento, deve andare a scuola, ti deve tanto piacere la scuola. Allora, io partirei dall'idea che questo bambino sta facendo un esperimento, cioè sta provando a vedere se lì dove lui non vuole fare qualcosa può fare ricorso alla mamma ed evitarla. Per ora sta funzionando e sfido chiunque a non farlo inizialmente. Bisogna capire innanzitutto che cosa c'è a scuola che rende questo bambino teso e gli fa venire il mal di pancia. Compreso quello, in ogni caso direi un pochino alla volta provare ad allungare i tempi, a dire no, beh, adesso stai un pochino di più, poi vediamo. Se in questo modo tutto rientra, direi insomma che non è necessario fare altro. La tecnica che consiglia a questa nonna, a questa mamma, è quello di dire vabbè sì, ma ti passo a prendere fra 30 minuti. Insomma, provare a allungare un po', però prima capire quali cause. Qual è la causa, che magari non ci sia una situazione di disagio, viene preso in giro dai compagni. Può esserci qualcosa sotto ed è fondamentale più di altro che lui si senta compreso. Io sorrido perché mi viene in mente, no, così, vi ho sentito raccontare di questi casi, allora diceva vabbè, vengo a casa e ti faccio la puntura, alla vista del lago il mal di pancia era sparito. Ecco, insomma sì, c'è anche una metodo scuola di pensiero. Un po' più empirico, no? Un po' più forte. Insomma, però, insomma, lasciatelo là, fatelo meditare mezz'oretta e poi dopo andate. Capiamo perché fa così. Perché? Quindi invito la signora a parlarne anche lei, oltre che la figlia, perché mi pare che era la nonna. Con le maestre, e capire come mai lui vive con ansia a quel momento. E che materia è? Perché magari può essere anche relegato anche la qualcosa. materia, perché dice c'è matematica, gli mette ansia e va via così. E insomma è importante, sia da piccoli che da grandi siamo proprio una macchina meravigliosa che funziona e insomma che però può creare anche qualche problematica. Allora 0422 16 26 798, pronto, buongiorno. Pronto? Buongiorno. Un uomo, pronto? Buongiorno. Buongiorno. Eccoci qui. Buongiorno. Volevo fare una domanda al medico. Prego. Allora, io purtroppo tra problemi di salute di famiglia e tutto il resto, 4 anni che ho perso il lavoro, sono andato in depressione e il dottore sicuramente saprà che cosa sono partito da 5 gocce, sono arrivato a 25 gocce di Rivotril, di citalopram, e 20 gocce di Rivotril al giorno e faccio fatica a venirne fuori. So che naturalmente la situazione familiare è quella che è, mia moglie sta male, non lavora, io non lavoro, non ho l'età per andare in pensione, non lo trovo perché ne ho 54 anni, non posso far parte di nessuna associazione della pensione perché non ho compiuto i 55 tipo per l'app sociale, e questo ne sta soffrendo anche mio figlio che ne ha 24 e adesso ha iniziato anche lui con 5 gocce al giorno, solo che da un ragazzo di 24 anni non è che sia il massimo della vita. E anch'io ho iniziato con 5 e essere arrivato a 25 al giorno di citalopram, il medico sicuramente sa che gocce sono. Allora. Io sto prendendo anche la signora soluzione, perché naturalmente tutti quanti mi dicono il solito discorso, se per caso ti ricoverano vai peggio perché ti distruggono del tutto. Grazie, arrivederci. Intanto grazie e spero insomma che possa trovare un lavoro e davvero, se c'è qualcuno che ci sta ascoltando che ha un lavoro da offrire, magari recuperiamo il numero del signore, magari della zona, insomma in qualche modo ci mettiamo in connessione anche noi e intanto cerchiamo di dare una risposta al telespettatore. Sì, è difficile dare una soluzione magica e istantanea, chiaramente il signore sta molto male e questa situazione
è supportata in negativo dal lavoro che non c'è e da altre questioni familiari, perché evidentemente anche il fatto che il figlio stia male credo che a lui pesi. La moglie non lavora, ci sono situazioni un po' complicate. Loro stanno affrontando un momento difficile. Io consiglierei di affiancare anche ai farmaci un percorso che insomma il sistema nazionale sanitario sicuramente gli può offrire e provare anche a lavorare un po' su questo versante. Chiaramente la situazione è complessa. È pesante. È pesante, sì. I soli farmaci non è detto che risolvano, perché non cambiano le situazioni o noi stessi, quindi lo invito a fare anche un lavoro di un altro tipo affiancato. Quindi, insomma, sulla stessa linea sia la medicina che la psicoterapia. E poi le ha dato un buon consiglio, perché insomma, in questa situazione il Servizio Sanitario Nazionale offre dei colleghi, certo, sì, una di tutto rispetto, chiaramente. Certo. Allora, senta, è arrivata la fine della nostra trasmissione. Io ringrazio tutte le persone che hanno telefonato e che hanno raccontato la loro esperienza. Non è facile, ma li ringrazio davvero molto. Ringrazio tutti coloro che hanno postato sul sito di Antenna 3 su Facebook e io ringrazio davvero molto il dottor Michele Canil, neuropsicologo e psicoterapeuta, per essere stato in nostra compagnia, e noi con Ore 13 Salute ritorneremo a breve. Giusto, grazie, dottore? A voi. Grazie, buona giornata e in bocca al lupo a tutti. Arrivederci.